10 secondi 5, 4, 3, 2, 1, vai! 50 al verde, tornante sinistro tondo e sinistra 5, tieni, R, il tornante destro tondo e apre per destra 6, il tornante sinistro tondo e apre per destra 5, tieni, in sinistra 3, L, Zebra, il tornante destro tondo 50 destri sinistra 4, tieni, in destra 3, lascia, lunga, 20 destra 3, più sfiora e tieni, in ritarda sinistra 2, tieni corda e apre, 30 sinistri bianco blu, destra 3, lunga, tieni, 20 a rail, sinistra 1, lunga, lunga, apre cartello, sinistra 6, per il fiori, destra 6, sfiora e lascia, 20 al rovescio, destra 4, sfiora e lascia, e ritarda bene i bidoni, destra 2, no in sinistra 6, apre 100 vista e al vuoto la sopra, anticipa bene, sinistra 2, chiude, chiude, tieni corda per destra 6, sfiora e lascia, 50 per il rail, destra 3, sfiora, ripeto, 3, sfiora, 30 vai a sinistra, cartello, destra 2, più destra 2, più in sinistra 2, lunga, chiude, chiude alla fine, 20 sinistra 20, sinistra 6, tieni in destra 5, sfiora e lascia in destra 2, corta e chiude, chiude in credici, sinistra 4, 2, tempi, diventa 3 qua diventa 3, 20 destri, per tornante sinistro, tondo e tieni e destra 4, sporca, 50 sinistri all'albero là in cima, destra 1, chiude, tonda e lascia destra 1, chiude, tonda e lascia 100 ricorda il cartello, sfiora, destra, sinistra, destra 5 destra, sinistra, destra 5 e anticipa, stacca, stacca al blu, sinistra 1 stacca, stacca al blu, sinistra 1 e subito destra 2 scompone per accenno sinistro, 20 occhio salta, destra 2, occhio al palo interno in sinistra 4, in array il destra 3 in sinistra 4, 20 al pino sinistra 2 in destra 3, sporca in sinistra 3, apre 4 lunga 10 al muro, destra 3, tieni, occhio interno in alla casa, sinistra 2, corta, chiude occhio in uscita sinistra, 30 destra 3, tieni e sinistra, destra 3, tieni sinistra 3, meno corta in occhio sporca, destra 2, chiude, chiude in sinistra 3 lunga, 50 sfiora sinistra arraele, destra 3, si, lascia per di nuovo, destra 3, si, lascia per ritarda, destra 2, più, apre in sinistra 3 lunga, 20 cancello, sinistra 3, sfiora, tieni e lo spigolo, destra 3, corta destra 4, 20 e agli alberi, sinistra 3, tieni in destra 5 in sinistra 5, sfiora in destra 4, si, apre vai vai, sinistra 5, lascia stacca in versione sinistra, leva 20 accenno destro per sinistra 5, tieni per ricorda destra, sinistra 3 destra, sinistra 3 per dosso dritto 50, vai bene a sinistra per lì in fondo, destra 6 in sinistra 6, lascia per alburetto, sinistra 4 lunga e apre 50 4 apre 50 sinistri per sinistra 4 lunga di nuovo e alla chiesetta stacca, stacca in versione destra lunga e gira bene a rotonda 20 sinistri rovescio, sinistra 4, tieni in destra 3, no 3, no questa per destra 3, sì, poco 10 sinistri cartello, destra 4 in entra, sinistra 4 in sinistra 6 per destra 6, tieni sinistra 4 lunga e tieni 4 lunga e tieni in destra 3, corta sinistra 5 2, tempi lunga e tieni 1 e 2 al casotto ritarda destra 3, no ritarda, destra 3, no insieme sinistra 5, lascia 10 per sinistra 4, tieni in alla casa destra 5, apre in sinistra 5, tieni 50 per destra 4, più 4, più in accenno sinistro dritto 20 sinistra 6 in destra 5, corta sfiora e scompone per destra 4, sì in sinistra 3 3 questa in destra 6, apre 50 vista su dossino e al vuoto ricorda a destra 2, tieni 2, tieni per sinistra 3 lunga e lascia 10 destri in anticipa dopo sinistra 4 in destra 3, sfiora e tieni questa è una 3, sfiora e tieni per sinistra 3, corta e lascia 3, corta e lascia per sinistra 4, tieni in le zebra destra 2, meno, tieni 20 destri cartello sinistra 2, tieni per destra 2, tieni e stacca stacca in versione sinistra leva e scende per sinistra 3, tieni bravissimo in destra 2, lunga 20 a vista per ritarda sinistra 2, chiude alla fine 2, chiude alla fine ripeto e destra 6 in sinistra 5, tieni e subito destra 3, sì sporca occhio quella bastarda 10 sinistra 3, sporca tieni in destra 3, lunga e lascia 3, lunga e lascia al muro destra 2, lunga più 2, lunga 100 vista dopo la stradina destra 5, lascia ripeto 5, lascia in alterra pieno destra 3, tieni e subito sinistra 2, più, apre per destra 4, in sinistra 5, tieni in destra 5, sporca 20 destra 5, sudosso, tieni in sinistra 4, no in destra 5, sfiora e sinistra 4, tieni in destra 3, più, lunga tieni e subito credici sinistra 3, corte sfiora questa qua 3, corte sfiora in destra 4, lunga luoto sinistra 3, corte sfiora questa 10 sinistra 3, di nuovo in destra 4, lunga raccorda bene gli alberi e una 4, lunga raccorda bene gli alberi destra 2, 2 tempi chiude, chiude un tempo secondo tempo che chiude, chiude in sinistra 4, lunga apre 10 e al rosso sinistra 3, meno sfiora e lascia per al vuoto sinistra 1, apre per destra 3 2 tempi tieni 1 e 2 per sinistra 3, lunga e tieni 20 rovescio destra 5 e lascia 20 per destra 5 no in sinistra 6 si in destra 5 sfiora 10 per sinistra 6 tieni in destra 5 lascia e occhio diventa 3 tieni meno qua 20 sinistri al rail sinistra 2 chiude 1 e lascia bene la seconda 1 chiude 1 qua lascia bene 20 sacrifica sinistra 5 subito stacca stacca destra 1 100 destri eh che show grandissimo ritardo a destra 3 è lunga tieni entra allo slargo in sinistra 5 tieni occhio all'interno 5 tieni occhio all'interno in destra 3 chiude 2 al rail buono bravissimo puttana se mi hai divertito bravo Renzo hai fatto uno show 6 9 26 25 5 5 6 6